Zoom sur l'Union européenne. Cominciamo dal riquadro. 1957, signature des traités de Rome. Firma, signature des traités de Rome. La Belgique, la France, le Luxembourg, l'Italie, les Pays-Bas e la République fédérale allemande, la Repubblica Federale Tedesca, quindi non tutta la Germania, siamo nel 1957, dopo la Seconda Guerra Mondiale la Germania è divisa. Signe à Rome, firmano a Roma, en mars 1957, deux traités. Quello che ci interessa è il primo trattato soprattutto, perché ha poi una storia successiva, perché ha un'evoluzione. Le premier crée la Communauté économique européenne, CEE, la CEE la chiamiamo in italiano, autour du projet de constitution d'un marché commun. Allora, la formation de l'Union européenne a commencé juste après la Seconde Guerre mondiale, quindi è stata un'esigenza che è venuta dopo la Seconda Guerra mondiale, pour créer les conditions d'une paix durable, per creare le condizioni di una pace durevole. I paesi sono 6 all'inizio: la Belgique, la France, l'Italie, le Luxembourg, les Pays-Bas, la République fédérale d'Allemagne, qui signe le traité de Rome, qui crée la Communauté économique européenne, Comunità economica europea, lo dice il nome. Quindi questa prima fase è caratterizzata principalmente dal fatto che questi 6 paesi, avendo degli accordi economici molto stringenti tra loro, sanciti dal Trattato di Roma del 1957, di conseguenza non si faranno mai più la guerra, perché sono alleati economici. Seconda fase, 1992, signature du traité de Maastricht, 1992. Le traité de Maastricht fonde l'Union européenne, UE, qui réunit les 12 États membres de la Communauté économique européenne en 1992, auxquels s'ajoutent l'Autriche, la Suède et la Finlande en 1995. À partir du marché commun de la Communauté économique européenne est ainsi créée une union à la fois économique avec l'euro et politique avec la citoyenneté européenne. En France, le traité è approuvé par référendum. Allora, qua cominciamo a vedere già questa evoluzione così importante. In una prima fase abbiamo la CEE, quindi una comunità economica, scopi economici che indirettamente porteranno ad un risultato di pace. Però è un'alleanza di tipo economico. Nel 1992, con il Trattato di Maastricht, invece, l'Unione Europea fondata, che vede firmare questo trattato 12 paesi, ha degli scopi in più. Non è più soltanto uno scopo economico, ma anche politico. Quindi, oltre al mercato comune della CEE, si crea un'unione economica che poi approderà alcuni anni dopo all'euro, la moneta unica, e politica, la cittadinanza europea. Voi non dovete dimenticare che oltre a essere cittadini italiani, siete cittadini europei, avete la cittadinanza europea. E questo ha una serie di vantaggi per voi che poi vedremo. Quindi gli scopi in questo caso diventano 2, non più un unico scopo economico e naturalmente indirettamente uno scopo di pace, ma degli scopi politici. Quali sono i paesi che invece oggi fanno parte dell'Unione Europea? Quindi dai 6 iniziali siamo passati a 12 États membres. E poi oggi ce ne sono 27, quindi altri paesi che si sono aggiunti negli anni, e sono tutti questi qua: Allemagne, Autriche, Belgique, Bulgarie, Chypre, Croatie, Danemark, Espagne, Estonie, Finlande, France, Grèce, Hongrie, Irlande, Italie, Lettonie, Lituanie, Luxembourg, Malte, Pays-Bas, Pologne, Portugal, Roumanie, République tchèque, Slovaquie, Slovénie, Suède.
sur les plans économiques et politiques pour défendre la démocratie, les droits de l'homme, la prospérité e la paix. Quindi tutti questi 27 paesi europei sono uniti sui piani economico e politico, come dicevamo prima, quindi due piani, per difendere la democrazia, i diritti dell'uomo, la prosperità e la pace. Queste non sono solo belle parole, sono dei valori che vengono difesi in tutti i documenti ufficiali dell'Unione Europea e per la cui difesa l'Unione Europea dà tutta una serie di strumenti veri e pratici, di suggerimenti da mettere in atto a tutti i livelli, anche a livello di scuola, per difendere questi valori. E sono i valori che noi spesso diamo troppo per scontati e che invece sono fondanti delle nostre democrazie, quelle che fanno parte dell'Unione Europea. Les institutions et les traités peuvent être adaptés en vue d'un élargissement. Quindi le istituzioni e i trattati possono essere adattati in vista di un allargamento e infatti ci sono dei paesi che si sono aggiunti negli anni, no? Le dernier pays entré è la Croatie en 2013. È vero anche che ci sono anche dei paesi che decidono di uscire, come è il caso della Gran Bretagna. Les pays peuvent aussi décider de quitter l'Union européenne, lasciare, quitter, comme l'a fait la Grande-Bretagne avec un référendum en 2016. Brexit. Allora, il referendum si è tenuto nel 2016. Nel 2017 è stato ratificato, quindi è stato in qualche modo ufficializzata la decisione referendaria, quindi del popolo britannico a voler uscire dall'Unione Europea. La uscita effettiva dall'Unione Europea si è avuta all'inizio del 2020. Au quotidien, l'Union européenne permet à tous ses citoyens d'étudier, de voyager, de vivre et de travailler dans le pays de leur choix parmi les États membres. Quindi, quotidianamente, nella vita di tutti i giorni, l'Unione Europea permette a tutti i suoi cittadini di studiare, viaggiare, vivere e lavorare nel paese di sua scelta all'interno degli Stati membri. Dans les 19 pays de l'Union européenne qui adhèrent à la zone euro, une seule monnaie officielle circule, l'euro, introduite en 1999. Elle facilite le commerce, le tourisme et les échanges commerciaux. Quindi, abbiamo visto che attualmente l'Unione Europea conta 27 Paesi membri. Non tutti e 27 però hanno come moneta l'euro. Soltanto 19 hanno la moneta euro. Lascio a voi il confronto, non vado a leggerli nel dettaglio. L'euro è stato introdotto nel 1999, quindi non nel momento della fondazione dell'Unione Europea con il Trattato di Maastricht, ma successivamente. Ci sono delle condizioni molto stringenti per far parte della cosiddetta zona euro, perché bisogna rispettare delle regole economiche da parte di tutti i Paesi membri della zona euro, quindi è un impegno economico molto forte. Però qual è il vantaggio a fronte di questo impegno? Avere un'unica moneta non solo facilita il commercio, il turismo e gli scambi commerciali, ma è una moneta molto forte tanto da poter contrastare la potenza del dollaro. Quindi l'Unione Europea si configura anche dal punto di vista economico come una superpotenza economica che possa contrastare la predominanza statunitense. In questo testo non c'è scritto, ma è chiaro ed è risaputo che uno degli scopi è proprio questo. L'Union européenne possède un drapeau, un hymne et une monnaie. Quindi l'Unione Europea ha una bandiera, quella a fondo blu con 12 stelle in cerchio, un hymne, l'inno alla gioia di Beethoven,
et une monnaie, l'euro. Elle a également un Parlement qui assiège à Strasbourg, e l'abbiamo visto a lezione. Il se compose de députés élus au suffrage universel direct dans les États membres. Che cosa vuol dire? Un Parlamento che ha sede a Strasburgo, in Francia, nel nord-est della Francia, molto vicino al confine con la Germania. Si compone di deputati eletti a suffragio universale diretto negli Stati membri. Cosa vuol dire? Che noi cittadini italiani, come tutti i cittadini europei, andiamo ogni 5 anni a votare i deputati del Parlamento europeo. Quindi è una votazione diretta, siamo noi cittadini europei che decidiamo quali persone devono sedere al Parlamento europeo, con una votazione che si fa ogni 5 anni. Elle possède, l'Union européenne, un gouvernement, c'est la Commission européenne. Elle est composée de commissaires, l'équivalent de ministres. Quindi possiede un governo, la Commissione europea, attualmente presieduta da Ursula von der Leyen, composta da commissari, l'equivalente dei ministri all'interno di un paese. Quindi ha un ruolo esecutivo, è il cosiddetto governo europeo. E poi la Banque Centrale Européenne, BCE, qui siège à Francfort en Allemagne, détermine la politique monétaire de l'Unione Européenne e della zona euro. Quindi la Banca Centrale Europea, BCE, che ha sede a Francoforte in Germania, determina la politica monetaria dell'Unione Europea e della zona euro. Non è un argomento che approfondiremo, abbiamo già parlato del Parlamento e della Commissione e adesso abbiamo fatto un po' di storia, tanto per sapere da dove viene questa famosa Unione Europea, quali sono le premesse storiche che ne hanno determinato la nascita e quali sono i suoi scopi principali, che ripeto non sono soltanto degli slogan o delle parole prive di significato, ma sono dei fondamenti ideologici importanti di tutti i paesi che fanno parte dell'Unione Europea.